Ehm, gli ho fatto un contratto, con Oggi faccio un contratto a tempo determinato, massimo dieci anni Tramoloso al Cibali! La canzone di Angela Ma è il tempo! Aaaaaaah! Come si? Aaaaaah! E che un marito così non lo troverai mai più nella vita Mai! Mai! O per sempre fino a quando decido io, naturalmente Ancora! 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 Ancora!